Continuate a parlare di Chiappe di Suri che io intanto faccio passare in sovrappressione un cavallo Che fa sembrare di cavalli Paragrofo 3 a pagina 17, acqua planning Giò che sta entrando Sta entrando, bene, salutalo Ciao Planning è qui Giò che è in ritardo alla lavagna Ai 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 Interrogato Non mi fa entrare, porca droga Ma finalmente ti lavandi il culo Ti faccio arrivare il quinto, sei felice? Cazzo, grazie papà Ragazzi guarda il Suri com'è cattivo Eh, te l'hai capito, il mio culo deve rimanere vergine qua eh Che froscioni che siete, madonna Grazie Prima di Tutor, prima di Tutor Per dire che sti ragazzi sono anime, bentornati in questo nuovo video E cazzo Devevi partecipare alla mia intro Ma Suri con sto pollo, lasciate 40 mila mi piace E non se ne parla più Ma sto facendo l'intro del video, saluta papà Vaffaculo Buon attimo ragazzi e ragazze sono anime, bentornati in questo nuovo video di GTA Siamo in compagna dei mates Ciao Ma anche di Joker E Klaus Ragazzi voglio il meme, Joker con la cos'altro, la tuttina leopardata sulla liana, mi raccomando La liana deve essere rinforzata, di bocatenaccio la nave Benvenuti in questo nuovo video di GTA, mi raccomando il supremo, 40 mila mi piace Se settimane la prossima volete un nuovo episodio Siamo nelle nuove gare malate Quest'oggi non dislike sul canale di Joker Ma sul canale di Klaus se fa un cagare Ma perché? Cosa è successo? Perché le esplosioni? Ragazzi sto parlando storto No ma io non capisco È senza collisioni Ma cos'è? Cos'è succedo? Ma che cazzo? Non ho paura Ma cazzo, erano meglio le mie gare, porca buttata Ma come si fa a salir su, è impossibile Ma io scendo di macchine e vado a piedi Che merda Ma ragazzi, ma dove dove? Come io sono tornato indietro Ma ragazzi, ma da qua te GTA un gioco da laureati Ma che cazzo è sta roba Come se sai sul tetto? Che so mica, so cazzo, Spider-Man, porca droga Eh no, sei Tarzan Io so merda, man Oddio, su Richard, Johnny ce l'ha quasi fatta Sono spoil, ma Ma come palazzo è una armellata Insomma Oh, porco Anche qua Sì No, so stario sul tetto Ciò fatta Ciò fatta Per prendere l'altra rampa Quale altra rampa? C'è un'altra rampa in alto, guardate Ho trovato la soluzione Cioè devi fare il wallride anche su questo murotondo No, è impossibile Che devo fare? Perché ci vuole quella mezz'ora per carburare e capire come la mappa È vero Ah, esatto Devi fare tipo il cesso Tipo l'acqua che cade dal cesso, capito? Posso salirti sopra Ragazzi ho un porno, sto video Ce l'ho fatta, sì Ma tu madre con la scrofa Vabbè, un commento a caldo Eh, cioccolava Ci sono due giri? Ce l'ho fatta Sì Cazzo no Ma ci credo che non vedi la luce del sole da quando c'ho la capiva di vegetale Sì C'è una tartaruga viola Donatello, mo' girati sta macchina da merda Ma io ce l'ho fatta ragazzi Non ho fatto male la lingua E sono i capponesi Ma un bel reponi Ma è meglio gira sta macchina da merda Ma puoi non ti arrabbiare? Le ha patente da sei anni Non so perché quando vado sul muro non va Sì Porca troia Non ce l'ho fatta Perché era una zera Ma è gioco e merda Ce l'ho fatta Ai santelite surri Che puzzano e merda Ma fio un negozio di scarpe Se sei così fissato Quando è che finisci sta gara? Ovvio Ce l'ho fatta Chi di gallardo? Amatevi quando è finita sta gara Ok ragazzi Ho finito anche io Ok Sei vero? Ma è giusto Grazie Hai preso una camionetta A vapore Quel cazzo di macchina Era con la lista Dal gallardo Cosa? Per un attimo è andato in tua spalluccia Jogger Beh Nella bandizione è comunque sempre il podio Mamma butta la pasta Se aprite il libro a pagina 5 Rampe e motori Gioie e dolori Così si chiama No ma guarda questo qua è sull'acqua eh Ah quindi allora scusa Per aprire il paragrafo 3 A pagina 17 Acqua planning Ok Giò che sta entrando Sta entrando? Bene salutalo Ciao Planting è qui Ah Jogger in ritardo Alla lavagna Ai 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 Interrogato Non mi fa entrare porca droia Ma finalmente ti lavandi Di culo Ah le mappe preferite Di vegas Eh raga io non parto proprio Non ci sono i missili spero Lo so Spero di sì No Che cazzo rinno Che cazzo rinno Che cazzo di merda No tudor no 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 Tu l'hai fatto a parto A sacco di pulci La tua ragazza Merdosa Ma tu male Quel sacco di merda No lui mi sta girando la testa Che mappe giochi di merda Orco No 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 Ma No Ho ucciso Surry Ma che sa fai Joker sei un sacco di piscio Lanciato in autostrada No ragazzi Dovevi sapere una cosa Bisogna atterrare Nella pista di atterraggio Vabbè Atterro sul tuo culo E guai no Quattro stelle sa Montana Joker montanara Papà ti devi dalle palle Ma che cazzo c'è il fogar culo Vabbè raga Almeno io in seconda posizione Sono arrivato Micia quanto mi sale il nazismo Cosa? Sì che si è appoggiato Sulle palle il joypad Vabbè ragazzi Io vi voglio prendere Partecipi della mia Borsetta delle Bratz Mamma mia Ah no C'è scritto Amazing Race Eeeh Immagino quanto è amazing Che bello c'è la Batti color stro Aspetto stronzo Oh stabili per la prima volta Col casco ragazzi Non è possibile E' atterrato il titanico Sull'ippodromo Ma che cazzo è sta roba Cos'è ragazzi No no Oh cazzo Ah simoncino De spara in bocca Semplice sempre Perché Ho schiantato No Sbagliato via Sono ultimo Mi sono fatto una bella gara Ho un'idea Ti faccio arrivare il quinto Sei felice Cazzo Grazie Grazie papà Guarda Mi fermo E insomma Ehi C'è un'altra gara Ma cosa ci giochiamo però ragazzi Finora abbiamo scherzato La virginità di Surry Ma Ah chi vince se scopa Surry Va benissimo Ma che cosa Allora ragazzi Surry arriva prima a vince Sennò perde l'anno Questa è il mio culetto Perché Klaus è messo di traverso Che è successo qua? Che è un po' se nel Se è tutto bugato Che cos'è? Ma sono bloccato Mi son già caduto di sotto Ma io sono bloccato In estava container Anche Che cazzo ne so aah maschalla sto volando papà vuoi buttare nel vuoto di faccia ah ci avete matto tutti vabbè uno per volta vi siete schiantati come dei bignè mi stanno recuperando ladder è mia amica sarà claus ma come è ultimo vuole il connettore di sorri vabbè almeno vengo qualcosa sto giro avete cercato tutti i sacchi di merda vabbè anima vince il culo di surri sti cazzi ragazzi guardate surri com'è cattivo il mio culo deve rimanere vergine qua aiuto ragazzi ho attaccato al culo vuole vincere ragazzi tutti non so distraete surri diteli raccontate la storia della paperella non lo so che c'è il quinto chi vince qua vabbè raga che cazzo l'importante è che c'è il culo di surri poi non è l'importante no le lascio il culo di surri per una volta per una volta cioè vuol dire che già l'hai fatto voglio il culo di surri no no comunque raga io ho preso l'under non ho preso la zentor meglio così no no io volevo tu madre ah si è scaricato il joystick questo è il segnale di gesù cristo che dice non si giocherà se giocherà se giocherà se giocherà se giocherà le gampette di surri sono a via che frocioni che siete madonna ma come fate ad essere così distante cioè che cazzo c'avete eh beh c'è il mio culo eh quando vuoi vincere qualcosa ma ciao ste cosa sacco di merda prendo il cane e la sbatto il cane ho vinto si grande no ma lo volevo io sarei continuate a parlare di chiappe di surri che io intanto faccio passare in sovrappressione un cavallo Comunque ragazzi Papa Vegas è rimasto senza nafta Comunque animali valio Spero che questo video vi sia piaciuto Ci abbia messo solo un'ora e mezza per registrarlo E Stefani è molto arrabbiata Lasciate un like per il culo di Suri e per Stefani arrabbiata 40.000 mi piace e lascio becca domani con un nuovo video Stay angry Culo di Suri Ciao